Bianca però, tutto pronto, partite, le cavalle del Coolmore, 2.17 con Fildor Roses che dall'esterno ci prova per un attimo ma Zinia De Griff in corda, tiene botta, tra le due ha preso posto Sweet Gentle Kiss, poi ancora percorsia interna e Marinka a precedere Temple Charge, poi Dancer Cross France Lebit, tiene quindi Zinia De Griff che è l'incaricata dell'andatura al secondo posto si mette dall'esterno Sweet Gentle Kiss in giuba blu e bianca, Marinka in giuba bordeaux segue terza in corda a largo invece con la giuba strisce Fildor Roses all'interno della quale si muove Temple Charge, più dietro in giuba verde Dancer Cross che lascia France Lebit a chiudere il gruppo. Un gruppo molto compatto, non si è andati in maniera particolarmente brillante finora con la piegata che vede addirittura tra i cavalli in linea dall'interno Zinia De Griff in seconda corsia Sweet Gentle Kiss al largo di tutti Fildor Roses seguita sempre per le vie larghe da Dancer Cross Marinka che va per buchi, Temple Charge che rimane coperta, France Lebit in coda con Sweet Gentle Kiss che è già passata in vantaggio ma deve parlare a fondo da parte di Fildor Roses Dancer Cross al largo di tutti, Temple Charge che ci prova, poi ancora Marinka e France Lebit Sweet Gentle Kiss che prova a tenere botta dall'attacco delle compagnie di allenamento Fildor Roses e ancora Dancer Cross della partita Temple Charge, poi France Lebit Sweet Gentle Kiss in fuga contro tutto il resto del mondo, Sweet Gentle Kiss che viene a vincere alla grande il Coolmore, Dancer Cross riesce a tenere botta per il secondo di poco rispetto a Temple Charge Ciao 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 Ciao